E' più facile che un gammello passi per la cruna di un ago che un ricco entri nel regno dei cieli. E' stato detto, e' stato scritto, e si ne ci vuole sapere dopo il giornale. E' qua di sbaglio. Perchè coi tempi che corrono, un ritmo passa. Passa pure per la cruna di padre. Tanto se la fa costruire su misura, e ci fotte a tutti e due. Levanti un po' il vestito. E' come mai di pressa, noi ci siamo come conosciuti. Levanti un po' il vestito, stronzo. Se proprio ci tieni, vieni qua e toglimela tu. Ma c'è beh, poi va a finire male, eh. E' che me hai preso da l'una del lezzoccolo del teatro. E devi andare in tournée. E' come te che vai facci il servizio. E' come te che vai facci il servizio. E' come te che vai facci il servizio. E' come te Non ti sogno di stare sveglio. Io passo di me a dormire. Sogno e vedi. Mi fatti passare il centro di quel mondo. Cilì, giurami che mi sposi. Ma che bel c'hai? Cilì, giurami che si entri in a dormire. Tu hai cea mare un breve, non? Non adonai cinque, non? Un altro che non mi conosci. Deci vedi pe o saline extremi, sai? Giurì, giurami che mi fai morire un caldo. Giurì. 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 Vabbè. Eh? E lo giuro. Enzo! I papi facevi scusate! Voglio andare a tarascio, l'ombra come cadastro a me. Brutto, strozzo, riccione! Io riccione! Tu, Ipaziano, tu fai ci muovere! Io riccione! Ah! Riccione, riccione! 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 Oh, telefono! Oh, telefono! Ci chiamano! Ci cercano! Ci vogliono! E chi sarà male? Qualcuno che telefona? Questo qua è il professore che vuole il capolato, eh? No, no! Questo non vuole delle case popolari! La notizia! No, no! Questa è tua moglie! Che ti vuole dire qualcosa! No, no, no! Questa è la tua pizzoca della chiesa che ti cerca! No! Questo è il teatro che ti vuole intornire con loro! No, no, no! È Don Gino che ti comunica che la chiesa è riaperta! Cioè, grandezza è Dio, telefono! E com'è? Non so di giù! Eh, grazie! Se noi non rispondiamo! Eh, tu, ma in sala l'ulto hai ghiaccio! Eh, ah, ah, a pizzoca! In sala l'ulto, poteva sapere che eri ancora attaccati il tavolo! Io mi ero proprio scordato! Eh, sì! In la tua moglie! Geolta il nastro! Se noi doますmo semplicer, destrime per leны? Ci rogano la grazie! Qui per il adam o tucked tema qaturale!